Altro giro, altro giro E' pronta a giocare? Non fa più niente Non fa, sei fatto a giocare e non fa Si, sono pronta Secondo me siamo troppi Mi ha fregato, mi è stato un po' per tanti Per girare Sono pronta, ma parti Perché non va? Ha fregato lei Perché non va? Forse non vuole schiacciare E' che partiva da solo Stato Ho provato ad alzarvi, se va magari Una sia l'altra No, allora proviamo a fare in piedi col piede Sei pronta a giocare, ma non fa Non fa Proviamo a un'altra, se potremmo vedere tutti gli euro che abbiamo Io non voglio fare il giro Ho capito, Dania, se non vuoi Ma sai che c'è anche prima la bambina di prima che voleva fare il giro Non l'ha fatto perché non andava No, stai su, facciamolo così in giro No, lascia perdere, Lu, dai No, stai su, facciamolo così in giro